Eeeh, non voglio piangere, voglio piangere, voglio piangere Ma che cazzo di secondi è quella pozione di merda? Minchia, è una sofferenza Minchia, là le api Porca troia, quanto cazzo le odio No, no, mi fate incazzare molto Ma com'è che prima non mi beccavano niente? Ma questa mi carica adesso, questa mi carica, guarda Adesso mi carica, mi fa male Minchia, devi morire male Esattamente nella mia traiettoria Come voluto dal dio po- Come voluto dal dio po-